Ciao! In questo video vedremo come assemblare questo alimentatore in kit comprato su AliExpress a soli 3 euro. Vuole essere un video più che altro didattico per farti vedere come si montano delle schede PCB con i componenti, come identificarle e come soldarli, utilizzando strumenti semplici che un hobbista ha a disposizione, quindi un soldatore molto comune, un multimetro o tester molto comune, per riuscire a montare una scheda del genere in modo semplice. Vedremo poi il collaudo e alcune modifiche per renderlo più efficiente. Al kit va aggiunto un dissipatore e il suo contenitore finale se si vuole realizzare appunto un alimentatore definitivo. Andiamo a vedere insieme le varie fasi per montare questo alimentatore. Questo è il kit, non l'ho ancora aperto, l'ho pagato 2,29 euro. La spedizione non l'ho pagata perché l'ho acquistato assieme a altro materiale. Infatti ci sono dei prodotti che se il totale fa più di 10 euro non viene fatta pagare la spedizione. Vediamo qua le caratteristiche: da 0 a 30 volt come tensione, quindi possiamo regolare la tensione con un potenziometro da 0 a 30 volt, e la corrente possiamo limitarla da 2 mA a 3 A. Questo è quanto ci viene scritto. Andiamo ad aprirlo insieme. Questi sono tutti i componenti e vediamo nel dettaglio cosa sono. Partiamo dal circuito stampato. È un doppio rame. Doppio rame significa che c'è il rame e le piazzole, che sono queste qui dove si va a fare la soldatura, sia sotto che sopra. Questo ci facilita di molto la soldatura. Se ci fosse stato il rame solo sotto si fa, diciamo, un po' più di fatica a saldarlo. Il circuito stampato fatto abbastanza bene. Non abbiamo documentazione perché la documentazione è scritta con la serigrafia, questa qui si chiama serigrafia, direttamente sul circuito stampato. Abbiamo già le indicazioni di cosa sono i componenti e il loro valore. Vediamo adesso i vari componenti. Partiamo da quelli più grossi. Questo è un condensatore elettrolitico. Il valore lo leggiamo qui: 3300 microfarad 50 volt. Dove andremo a montare questo condensatore? Esattamente qui, dove c'è scritto 3300 microfarad 50 volt. Questi tipi di condensatori sono polarizzati, vuol dire che esiste un meno, che è indicato qui, e un più. Sul condensatore non è indicato, perché c'è indicato solo il meno. Sulla serigrafia c'è indicato il più. Bisogna fare molta attenzione a non invertirli, perché c'è proprio il rischio che scoppino o si aprano sopra, rilasciano del fumo anche tossico. Il positivo inoltre ha un piedino più lungo. Questo vale per tutti i condensatori elettrolitici. Prendiamone ad esempio un altro. Questo qua è più piccino, 10 microfarad 50 volt. Anche lui ha il piedino più lungo. Andiamo a vedere dove va montato questo condensatore qui, 10 microfarad 50 volt. Questi qui sono 2x47, tutti e due. 2 per vuol dire che sono 2 da 47. Cerchiamoli da un'altra parte. Eccolo qui, 10 micro 50 volt. Qui è indicato, non c'è scritto il più di qua, ma c'è questa fascia qui che è il meno, che deve corrispondere al meno del condensatore. Quindi questo qui andrà inserito con il più sopra, in questo modo qui. Questo per quanto riguarda i condensatori elettrolitici. Quindi adesso, sapendo cosa sono questi cilindrotti qui, li mettiamo da parte. Sono condensatori elettrolitici, li mettiamo tutti in fila, così facciamo ordine sui componenti. Poi di grosso cosa abbiamo? Questo resistore. Questo è più grosso perché ha una potenza maggiore, 5 watt. La potenza si misura in watt, come le lampadine. Queste qui sono da 1/4 di watt. Il valore è indicato dai colori, che poi andremo a vedere. Qui invece il valore è proprio scritto 0,47 ohm. Il J finale è la tolleranza, che non ci interessa ai fini di montaggio. Quello che ci interessa a noi è il valore 0,47 ohm, che qui la troviamo in quel punto qui. È proprio disegnata 0,47, non c'è scritto l'ohm, barra 5W, che sono 5 watt. Quindi andrà montata qua, piegando i terminali. Quindi prendiamo tutte le resistenze e le mettiamo in fila.
Questa resistenza è più grossa di queste, è una resistenza o da mezzo watt o da 1 watt, che poi la andremo a cercare. Penso sia questa, che c'è scritto 1 watt, poi dopo verifichiamo. Finite le resistenze passiamo a altri componenti. Questo è il transistor D1047, è l'abbreviazione D2SD1047, è scritto qua D1047, andrà messo qua e qui dietro ci andrà un dissipatore che non è fornito. Sul discorso dissipatore ne parleremo più avanti. Il dissipatore serve a portare via il calore al transistor, che altrimenti si scalderebbe troppo e si danneggerebbe. Come transistor o regolatori, andiamo a vedere, abbiamo questi due, una letta e questi due piccini. Andiamo a vedere cosa c'è scritto. D882, andiamo a cercare D882, eccolo qui. Questo qui va qui e ci indica che ci va una letta di raffreddamento, che è questa, quindi dovremo fissarlo qui dentro con una vite, e qui c'è anche una vite perché il foro è filettato. Vediamo se va bene. Sì, quindi procederemo poi al montaggio anche di questo. Vediamo questi piccini, vediamo se si riesce a leggere il valore S9015. Vediamo l'altro S9014, andiamo a cercarli qui. 9015 e 9014 vanno infilati come indicato, indicano e sono visti dall'alto lo smusso, e questo qui che è disegnato qui. Mettiamoli da parte anche loro. Poi c'è questo più grosso, andiamo a vedere cosa c'è scritto. 7824 vuol dire che è un regolatore di tensione a 24 volt. Alla sua uscita ci saranno 24 volt. Questo è il pin d'ingresso. Poi alla fine magari faremo anche un mini schema. In mezzo la massa che è collegata anche alla carcassa, e questo qua a destra è l'uscita che escono 24 volt. Per far uscire 24 volt in uscita, in ingresso ci devono essere 3-4 volt in più. Andiamo a vedere dove va questo regolatore di tensione. Eccolo qui, 7824, che viene usato, presumo, per far andare il ventilatore di raffreddamento del dissipatore. Qui c'è scritto fan, in inglese fan significa ventola. Questo va così. Non hanno previsto dissipatore perché probabilmente hanno previsto una ventola molto piccola che non fa scaldare il regolatore. Ci sono 3 circuiti integrati. L'alimentatore non è proprio banale, essendo economico, ma vedo che sembra fatto abbastanza bene. Andiamo a vedere cosa sono questi 3 integrati. TL081, TL081, due sono uguali, e TL081. Sono tutti e 3 TL081. Sono amplificatori operazionali. Eccoli qui, TL81, TL81 e TL81, sono 3. Anche questi sono polarizzati, hanno questo smusso qua che va messo nella posizione dello smusso indicato sulla serigrafia, quindi dovremo metterli esattamente così e non così. Ci vorrebbe uno zoccolo che io monterò, così se un domani dovesse guastarsi possiamo togliere facilmente l'integrato senza difficoltà. Lo zoccolo lo vado a prendere, ecco qua lo zoccolo ci permette di inserire il circuito integrato ed estrarlo facilmente. Se devi acquistare gli zoccoli devi preferire questi, si chiamano a tulipano dorati torniti, rispetto a questi economici, perché col tempo questi qui possono dar problemi. Adesso io ne ho giusti 3 di questi qui, monterò questi qui. Diciamo questi qui vanno bene se non bisogna fare tante prove, viene inserito l'integrato, poi non si tocca più. E questo tipo di zoccolo non è dorato, quindi col tempo potrebbe avere problemi di ossidazione. Questi zoccoli qui non si vede, ma all'interno, qui dentro, all'interno, ci sono i contatti dorati. Ovviamente costano un po' di più. Quindi abbiamo 3 zoccoli, 3 circuiti integrati. Andiamo a vedere i restanti componenti. Abbiamo questi qui che sono diodi, 1, 2, 3 e 4. Presumo che sia il ponte d'ingresso che raddrizza la tensione alternata in continua, che sono questi 4 qui. Uno N5408, andiamo a vedere se li hanno messi uguali. 1 N5408, perfettamente uguale a quanto indicato in serigrafia. Abbiamo altri diodi più piccoli,
1, 2, 3, 4, 5, 6, più questo qui. Adesso dobbiamo capire se sono tutti diodi raddrizzatori o c'è dentro anche qualche Zener. Lo possiamo capire da quello che c'è stampigliato sopra, se riusciamo a leggere. Non sempre si legge con facilità quanto c'è scritto. Ho guardato meglio sotto la lente, sembrerebbe che ci sia stampigliato uno N4148 su certi, e questo qui ad esempio mi sembra uno Zener 5 volt, infatti c'è scritto 5V. Quindi dovremo selezionarli e cercare sul circuito stampato dove sono questi diodi. Uno N4004 presumo che sia questo, invece uno N4007 che è equivalente, qui hanno messo un equivalente. Cerchiamo gli altri, eccoli qui, uno N4148, uno N4148, 5V1, uno N4148, quindi 5V1 ne abbiamo già trovate due. 4148 si vede che c'è scritto C5V1, mentre negli altri uno N4148 è stampato in orizzontale. Sotto una lente si riesce a capire. Bisogna fare attenzione a non invertire l'uno N4148 con i 5V1, altrimenti il circuito non funziona, anzi si rischia di guastare qualcosa. Abbiamo dei condensatori, questi qui gialli sono condensatori ceramici, multistrato si chiamano. Probabilmente hanno anche tutti lo stesso valore, andiamo a vedere. No, non hanno tutti lo stesso valore, perché qui c'è scritto 331, qui c'è scritto 101, 101, qui c'è scritto 224, vediamo se riusciamo a mettere in fila, e qui c'è scritto 104. Li metto in ordine di capacità, adesso ti spiego: 331, 104 e 224. 101 potrebbe essere 100 picofarad, andiamo a vedere. 330 picofarad, trovato qua, che è il 331. 33 l'1 è il moltiplicatore, sarebbe che c'è uno 0 dopo il 33. 330 picofarad, questo va qua. Poi vediamo dove sono gli altri. 0,1 microfarad, e questo qui 104 vuol dire 100 nanofarad, sarebbe 10 con 4 zeri, che fa 100.000, che corrispondono a 0,1 microfarad. Il 104 va dove c'è scritto 0,1 microfarad. Poi cerchiamo gli altri condensatori. Questo 100 pf, e ce n'è un altro perché sono due. Qui c'è il 0,22, lo guardiamo per ultimo. Ci dovrebbe essere un altro 100 pf, eccolo qua, 100p, 100p, che sono i due 101. Questi due qui, ho scritto 101, sono 100 pf. Poi abbiamo 224, anche qui il 22 più 4 zeri fa 220.000, che sono 0,22 microfarad, che va qua. I condensatori ceramici li mettiamo da parte anche loro. Vediamo cosa c'è rimasto. Delle viti a ranelle, che sono quelli dei potenziometri, per fissarli eventualmente su un pannellino. Adesso, per non perderli, li avvitiamo. Anche loro hanno un valore espresso in ohm ed è indicato dietro B 10K, B 10K. Sono 10K, vuol dire kiloohm. Questo è un LED. Del LED bisogna rispettare anche qui la polarità. Abbiamo piedino più lungo e uno più corto. Il LED va montato qui. C'è indicato il catodo, qui c'è il disegno del diodo e c'è uno smusso, che in questo punto qui si vede poco, ma qui c'è uno smusso dove c'è la D di LED, c'è uno smusso, non è un cerchio intero ma è smussato. E anche il LED, se lo guardiamo sul lato, vediamo che qui c'è uno smusso, che corrisponde anche al piedino più corto. Quindi lo smusso e il piedino più corto vanno messi, in questo caso a sinistra, e il LED si infila in quel modo qui. Poi abbiamo un potenziometro o trimmer. 10,4 vuol dire 10 più 4 zeri, 10.000 ohm, quindi 10 kilo, che dovrebbe essere la taratura della tensione massima o della corrente, dopo andremo a vedere, e va qui. Però qui vedo che c'è scritto 100K, 10,4 vuol dire 100.000, che sono 100K, 100 kilo, lo montiamo qui. Poi abbiamo due connettori, poi abbiamo questi due connettori con questi due cavetti, che sono i suoi cavetti, i colori sono uguali, andiamo a vedere cosa servono. Probabilmente li hanno messi qui per prolungare i due potenziometri.
anziché saldarli direttamente qua, possiamo prolungarli e andare sul pannellino, quindi possiamo usare questi cavetti qui per prolungare i due potenziometri. Le ultime cose rimaste sono, vabbè, le viti, ce ne sono 4, potrebbero aver messo anche in più. Uno strip a 2 poli, potrebbe essere il ventilatore qua, così, dove ci possiamo o soldare dei fili o mettere una femmina sopra, facendo sempre attenzione al più o meno, perché non è polarizzato, si può montare anche invertito. Le ultime due cose che abbiamo sono 2 morsettiere, un po' piccine, un po' economiche, hanno comunque la lamella che non mi rovina il filo quando andiamo a stringere. Uno va qui, che è l'ingresso del 24 volt AC che viene dal trasformatore. Perché sono 3? Perché vedo che in mezzo non c'è collegata nessuna pista. Nella parte inferiore è a sinistra e nella parte superiore è a destra. Quella 3 è l'ingresso del trasformatore, che proviene dal trasformatore. Questa 2 sarà l'uscita, infatti qui c'è scritto out, l'uscita della tensione regolata dal nostro bel alimentatore. Abbiamo visto tutti i componenti, adesso possiamo procedere alla preparazione. Monteremo prima i componenti più bassi, quelli assiali, ovvero quelli tipo resistenze che stanno parallele al circuito stampato. Li prepariamo, li preformiamo, vuol dire che gli diamo una piega per poterli inserire. Sarebbe utile avere uno strumento tipo questo, è proprio uno strumento in plastica di un costo molto basso. Questo qui, anche lui lo possiamo trovare su AliExpress o altri venditori. Ci sono già dei passi predisposti dove noi possiamo andare a prendere la misura e vedere quella più giusta. Va bene anche per quelli grossi, ad esempio i diodi del ponte d'ingresso, questi qui, uno N5408 che hanno il passo molto largo e quello più largo. Come funziona? Bisogna appoggiare il diodo dove non balla dentro, quindi qui non va bene, andremo nel punto dove resta più incastrato, quindi questo. Tengo premuto, giro i 2 terminali, 1 e 1, 2, e viene perfettamente piegato e pronto da essere inserito. Questi diodi, siccome potrebbero scaldare, un trucco è tenerli sollevati, quindi quando andiamo a saldarli li terremo leggermente sollevati in quel modo qui, perché se li teniamo contro, riscaldandosi, li potrebbero andare a danneggiare il circuito stampato e poi, essendo più alti, si raffreddano meglio perché hanno più rame prima di arrivare alla saldatura. Teoricamente più alti sono e più si raffreddano, però non è che possiamo tenerli così alti. Se non abbiamo questo strumento, niente paura, possiamo sempre farlo a occhio con una pinzina. Una pinzina tutti ce l'abbiamo. Con una pinza becchi tipo questa possiamo fare in questo modo. Prendiamo la misura così, mettendo il diodo in posizione e piegando l'estremità. È una cosa fatta un po' a occhio, però più o meno ci siamo. Se invece non abbiamo pinze a becchi tipo queste, ma abbiamo pinze più grosse tipo questa, niente paura, perché possiamo fare la piega dall'esterno. Quindi prendiamo la misura così e pieghiamo in questo modo. Eccolo piegato. Non sarà preciso come col piega componenti. Se prendiamo bene le misure riusciamo a piegarli bene anche con le pinze. Quell'operazione qui adesso la facciamo per tutti i componenti, tutte le resistenze, dividendole per tipo. Questa è più grossa, questa è più grossa ancora, partendo da quella più grossa, che sembra la più difficile ma in effetti è la più facile. Possiamo usare la pinza in maniera che si formi la curva lì. Evitiamo di piegarle così, perché succederebbe questa cosa. Può andare bene, però resta così, non restano belli a 90 gradi i terminali. Quindi cosa facciamo? Con la pinza, o la pinza becchi o la pinza larga, con quella larga prendiamo così
con la pinza becchi possiamo farlo all'interno, così, e vediamo se ci abbiamo azzeccato, se no possiamo anche correggere l'angolo. Come vedi, così è molto meglio rispetto a prima che l'avevo piegata a mano. Anche questa scalda e quindi dobbiamo tenerla sollevata. La teniamo sollevata quanto riusciamo. Resistenza grossa preparata. Vediamo questa qui, che era quella da 1 watt, che va qui. Anche qui evitiamo di piegarle a mano così. Se ci abituiamo a usare la pinza è meglio. Quindi questo qui molto vicino. Andiamo a infilarla nei fori, e anche questa qui, essendo una resistenza di potenza, la terremo leggermente rialzata. Tutte queste sono uguali, hanno il passo, si chiama passo questa distanza, hanno il passo tutti uguali. Se abbiamo piega resistenze vediamo qual è quello giusto, quindi questo. Questa è la piega corretta. Andiamo a infilarli nei reofori per vedere se è corretto. Sì, va bene. Prepariamole tutte così. Anche queste, se non abbiamo il piega resistenze, le pieghiamo con la pinza, oppure queste qua piccine possiamo anche fare un lavoro di questo tipo. Anziché piegarle, diciamo, vicino alla resistenza, le prendiamo da lontano sull'estremo della resistenza, in maniera che non si formi proprio una curva netta. E anche piegate così, anche se sono un po' più larghe, dopo si riescono a premere dentro. Queste qui comunque non scaldano, possiamo metterle a filo del circuito stampato. Adesso io, per comodità e velocità, visto che ce l'ho, uso il piega resistenze e le vado a piegare tutte. Terminate le resistenze, ci manca quest'ultimo diodo, che è quello indicato come 4004 qui sulla serigrafia. Prendiamo la misura, questo qui lo spostiamo qui nella seconda posizione, pieghiamo. Questo qui non scalda perché è messo di protezione, vedo sull'uscita, quindi possiamo metterlo tranquillamente appoggiato. Possiamo preparare il transistor montato qui sulla letta. Qui ci vorrebbe della pasta conduttiva, la prendo, la vendolo in tubetti o in vasettini tipo questo. Possiamo usare anche un cacciavite, ne basta poca. La mettiamo su tutta la superficie che andrà in contatto. Attenzione che sporca molto. Andiamo a ricontrollare dove va montato. Qua. Andiamo a vedere bene. C'è indicato la parte più larga qui dietro, quindi è giusto che vada così. Quindi questo va qui con la vite. Abbiamo visto che il dissipatore ha già il filetto. E anche questo è pronto. Se non hai la pasta, montala pure senza, l'importante è che poi stringi bene la vite. Poi se un domani riesci a procurarla, tanto meglio. Siamo quindi pronti a montare i componenti e saldarli. Però prima di questo spendiamo 2 parole a proposito del saldatore e lo stagno. Sono 2 cose molto importanti. L'ideale sarebbe avere delle leghe stagno piombo tipo queste, professionali.
Io preferisco ancora usare il vecchio 6040 perché si salda molto meglio. Tanto per quelle poche saldature che dovremo fare noi è inutile prendere gli stagni senza piombo. Si trovano ancora, questo qui è da 0,7 mm, che sarebbe l'ideale secondo me per fare queste saldature, oppure i più noti da 1 mm. Usiamo pure questo da 1 mm, che farò più fatica, ma lo faccio apposta per farti vedere comunque che anche con uno stagno grosso si riesce a saldare.